Musica Grazie a tutti. Grazie a tutti. Buon giorno di vacanza in Puglia. Grazie a tutti. Grazie a tutti. And time goes by so slowly And time can do so much Are you too much? I need your love I need your love God's dear love to me I need your love to come to me Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Guarda che sereno che c'è. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Conti dopo i cantini, 1, 2, 3, 4. Oh, mamma mia. Sì, questo è l'ultimo pranzo in Puglia. Grazie a tutti. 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 Ed ora, dalla Puglia, ci stiamo avvicinando al nord, a Mon Falcone. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Con calma e tranquillità, fatto tutto, montata di nuovo la tenda. non vuoi. neanche su da niente. ? Sì, sì. dopo tanto, una cena come si deve. non vuoi. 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 E' stato facciando perché lì è tanto grande. veramente io so, non avessi mai pensato si è che succedi? ci sono un'idra siamo veloci per quei che non vogliono dopo che c'era tutto si ci fa mettere giallo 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 e anche la tovaglia in tonnacola in tonnacola in vestiti in tonnacola tovaglia giallo giallo Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. In questo campeggio anche il circo fanno. Visto che si tratta di uno spettacolo, sì di circo, ma senza animali. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Ciao e arrivederci, magari all'anno prossimo. Grazie a tutti. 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 a tutti. Grazie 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 a tutti. a tutti. Grazie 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 a tutti. Che sudata! Salutiamo i posti. Che abbiamo ammirato con le bellezze del fascino di una natura ancora intatta ed incontaminata. Arrivederci ad un'altra volta. Ciao! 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 Ciao!